ciao a tutti, benvenuti su qui. Questo video, ragazzi, siamo qui in un video unboxing. Che figo fare robe un po' diverse dal solito ogni tanto. E devo stare molto attento perché posso farlo solo una volta, sto video di unboxing, e devo stare attento. Oh via, sì, tutte le autostrade sotto casa. Ok, sono a casa dei miei nonni, come potete vedere dal fatto che, beh, la tastiera e il mouse non sono dei migliori, visto che io ho le Zernago, però vabbè. Che vi posso dire, raga? Il computer sicuramente del mio nonno è 4 volte più potente del mio, è tipo, non lo so, 900 euro, sì, se ho preso un computer da gaming, non ho capito perché non me l'ha preso a me, l'Occidente, no? Vabbè. E niente, raga, ho dovuto, come vedete, spostarlo un pochino, cioè già aprirlo un pochino, perché con una mano è impossibile fare un unboxing di una scatola del genere. E quindi, banda alle ciance, e con questo video si separerà in due parti. La parte dove ora taglio queste cose qui molto divertenti e l'altra parte in cui faccio vedere qualche PvP in endcam. E sì, lo farò in un altro giorno, però il PvP in endcam, infatti questo video è leggermente preregistrato. Sto registrando questo video mentre Rec ha registrato quello sul mio canale, perché avete visto che non so quanto sia, per adesso è a 17 like. Porca madonna, oh, ficchia madonna santa. Ok, questo, raga, scusate, ogni tanto bestemmiare mi viene spontaneo, non è che lo faccio apposta, sarà perché è sottoscano probabilmente. Sì, anche a mio nonno ogni tanto gli viene. Sta a vedere se devo fare pure i commentari mentre Cristo Dio apro una tastiera. Ma che cazzo! Ok, allora forbici. Voi siete cattivi, quindi... Madonna, se è difficile aprire questa scatola. Posso aprirla anche così, tipo, rapidissimo. Madonna santa. Sì. Dell'alta carta, wow. No, non me l'aspettavo, sinceramente. Che cazzo che è un rotolone regina? Ok, altra carta. Madonna. Libertà. Sì, guardate che gran casino. Madonna santa. E adesso c'è anche questo. È cinese. No, però lo faccio spedire da Amazon, quindi viene dall'Italia sta roba. Dai, coraggio. Sì. Con una mano. Che bello fare le cose con una mano, raga. Troppo divertente. Ok. Dai. Quello che stavo cercando. E vabbè. Eccole. Eccola, è percepibile. Dai, tieni su. Allora, sì. Oh, mamma mia. No, aspetta, è al contrario. Che figo! Dicono, è meccanica. Madonna, la mia prima tastiera meccanica. Molto cheap è stata comunque questa tastiera, 50 euro. E queste cose. La cosa più bella non è la tastiera, è questo. Questi qui. Ah, sì. Sì. Cazzo. Questi poi me li metto a scoppiettare dopo, eccetera, eccetera. Vabbè. No, manuale di istruzioni di cui non me ne farò niente. Ne posso staccare i tasti? Credo che si possono staccare i tasti. Va bene, però evito di staccarli adesso. Però GG, vediamo come... Che bello, Macagna. E quindi ragazzi, vi farò vedere poi dopo un po' di robe quando ritorno a casa, vi farò vedere tutto come funziona il video in handcam. Ok ragazzi, eccoci ritornati. Allora, l'handcam la vedrete un po' male, che alla fine è la keyboard cam. La vedrete un attimo un po' male perché, insomma, non è che sto tenendo il cellulare, ecco, attaccato a una lampada e non è la cosa più geniale. Quindi faremo un paio di PvP, tipo un paio di minuti, no, un minuto e mezzo, perché non credo di poterla tenere più di così, quel cellulare, perché, insomma, sta andando un po'. Raga, mettiamo l'effetto tamarro. Vai, ok, effetto tamarro. Dopo magari cambiamo effetto, va. Allora, state vedendo anche un PvP di sottofondo. Andrò a fare le unranked perché insomma non credo adesso di poter fare le ranked in quanto non ho giocato tutto il giorno. E sto anche abbastanza frame droppando, quindi hey. No, che devo venisse qui.
Peccato, volevo far vedere anche il mouse, però purtroppo a quanto pare non ve lo posso far vedere. Ok. Vediamo un po'. Allora, ne metto un altro. Questo no, questo no, questo no, questo no, questo no. Volevo mettere quell'altro figo. Ecco, questo. Questo mi piace abbastanza. Allora, vediamo un po'. Mettiamo un build UHC. Ok. Infatti, come volevo dire, volevo far vedere anche il mouse, però a quanto pare non è possibile farvelo vedere. Ecco qua. Ok, ragazzi. Ah, cerchiamo di vincere contro questo. Ah, ma che bella frame droppata. Vabbè, è normale, diciamo è normale. Ma questo poverino è un po' confuso. Vabbè, siamo in ranked, credo sia abbastanza normale che sia un po' confuso. Dai, no, mi ricordava me all'inizio. Vabbè, raga. Ok, magari vado a fare un'altra. Provo ad andare a fare pot con un altro effetto. Mettiamo ora quello default. Andiamo a fare pot. Ok, no, debuff. Faccio pot e poi finisco, visto che siamo già a 2 minuti di registrazione. Allora, dai, su. Fammi venire qui, avversario. Un avversario. Speriamo sia scarso, perché insomma non è che ci voglio perdere la vita. Comunque dopo un minuto qua di pot mi farò uccidere, perché tanto insomma sto video era solo per far vedere la tastiera cam che si chiama keyboard cam. Ah, che bello. Lag. Ma perché Bad Lion ultimamente fa così schifo? Non capisco, raga. Fa sempre schifo Bad Lion ultimamente. Io non ci gioco praticamente più. Infatti, come notate, non stanno uscendo neanche più video laggiù. Perché, insomma, fa abbastanza schifo. Cioè, come ha fatto a dittarmi mentre stava hilando? Vabbè. Ok. Sì, credo di averla rodda, raga. È l'abitudine, sorry. L'abitudine. Oh, ma posso... Grazie, magari se ti fai beccare, ecco. Minchia, volevo fare la combo da Enderpearl, invece no. Dai, su. Niente, raga. Si vede che non sono un pot PvP, raga, non lo so fare pot. Vabbè, tanto per farvi vedere, raga, cioè, alla fine, capitolo, madonna. Stavo guardando il coso di registrazione, non ho visto lo schermo e sono andato da tutt'altra parte. Ok, comunque ci si trova parecchio bene, io mi sto trovando parecchio bene a farci PvP. Quindi, hey, non mi sto trovando per niente bene con gli FPS, anche se ne sto... Guardalo da quanto mi becca. È infattibile. Vabbè, raga. Ok, comunque, se questo video vi è piaciuto, vi lascio un like, noi ci vediamo nel prossimo. Bella frame drop, frame drop, frame drop, frame drop, frame drop. Mi è andato a 0 fps, figo, dai. È stato divertente. Quindi noi ci vediamo al prossimo video. Vi invito a lasciare ovviamente 25 like, perché insomma è abbastanza impegnativo fare un video con l'handcam. Gneh.